Ti guardo mentre in silenzio t'assopisci e con materna calma sopra gli occhi ti bacio e sui labbri che respirano beati. Sei il mio bambino adulto e delicato, il diamante irraggiunto e mai sperato. Ti rasserena il volto una gran pace e la carezza con cui ti benedico per l'amore che ancora una volta mai donato ti chiude come un nido, una conchiglia, un fiato. Quante volte la mano nei ricci t'ho passato e l'ossa nell'amore quante volte t'ho contato. Ma la ferita e il vuoto quando tu t'allontani e via da me per non lasciarmi devi andare il vuoto. Chi, se non il tuo ritorno, potrà mai colmare?